Se stanco d'alberi di nuovo cerco gli uomini, bene io so dove affrettarmi nell'alba, a un pendio dove pascola la mandra, là in mezzo a pigri ginepri adagiato. Non visto io vedo nitide nel bianco, lontano le case di uomini e più ancora lontano le tombe di uomini su un'opposta collina, vivi o morti, secondo come li penso. E se per mezzogiorno me ne stanco, non ho che da voltarmi sul fianco e l'assolata collina mi illumina in viso. Il mio respiro è una brezza al fiordaliso che trema. Odoro la terra, la piantina ferita. Guardo dentro il cratere della formica.